Nicola a caccia di un ospite inaspettato nel negozio. Sparito. Sì, non se ne vuole andare, a me bello mio. Lo vedo che sta, lo vedi? Lo vedi? Lo vedi? Stiamo finendo. Sì, lo vedo. Vai, vicino. Aspetta, lo faccio volare. Aspetta. Fuori però. Vai fuori, vai fuori. No. No, già se n'è andato di nuovo dietro. Esatto. Questa la sposta. Dov'è? E non lo so. Non ne va. No. Io sposto. Mamma, se ne viene. Esci. Lo vedi? Nico! La vedi qua sulla... Che qui sta. Lo vedi Nicola alla porta? Finalmente. Ciao Cellino. No, mica...